La Sicilia potrà contare su ben 6,8 miliardi di euro per portare avanti lo sviluppo infrastrutturale, economico e sociale del territorio per i prossimi anni. È il frutto questo dell'accordo per il Fondo di Sviluppo e Coesione tra la Presidenza del Consiglio dei Ministri e la Presidenza della Regione Siciliana, firmato ieri pomeriggio a Palermo, al Teatro Massimo, dalla Presidente del Consiglio, Giorgia Meloni, e dal Presidente della Regione, Renato Schifani, alla presenza dei sindaci di tutta l'isola e di autorità civili, religiose e militari. L'intesa garantisce con ben 5,5 miliardi la copertura finanziaria a 580 interventi in 9 diversi ambiti e con ulteriori 1,3 miliardi vi sarà il cofinanziamento regionale al progetto della costruzione del ponte sullo stretto di Messina, ponendo così la Sicilia al primo posto tra le regioni per risorse assegnate. Nel dettaglio la parte più consistente delle somme è destinato con 2,5 miliardi di euro all'ambito di ambiente e risorse naturali, con 800 milioni previsti per la realizzazione dei termovalorizzatori, insieme anche a risorse idiche, rifiuti, depurazione e interventi a contrasto per il dissesto idrogeologico. A questi si aggiungono ben un miliardo e mezzo a trasporti e mobilità, poi anche a sociale e salute, con 271 milioni di investimenti in strutture e attrezzature sanitarie e poi anche di qualificazione urbana, cultura, istruzione e formazione, insieme anche alla capacità amministrativa e assistenza tecnica. La regione siciliana, nella definizione della programmazione riguardante il Fondo di Sviluppo e Coesione 2021-2027, ha beneficiato del supporto della Cassa Depositi e Prestiti.